Grazie a tutti. 20, ritarda, destra 3, tieni, ritarda, sinistra 3, tieni, 20, destra 3, giralunga, tieni, 10, tieni marcia, bravo, sinistra 2, 20, 6 fuori, destra 4, la zebra diventa 2. 20, subito, ritarda, sinistra 4, 40, e attenzione, destra 2, 40, sinistra 1, 50 vista. 30, ritarda, destra 2, veloce, 30, zebra, sinistra 3, corta, 20, lascia marcia. Sinistra 1, gira, 30, occhio interno, destra 3, veloce, 40, sinistra 3, gira. Destra 2, gira, 20, anticipa, sinistra 3, gira veloce, destra, in sinistra 4, veloce, tieni, destra 3, meno gira. Sinistra 2, anticipa, sinistra 2, veloce, e destra 2, gira, lascia, 30, destra 5, tieni, occhio interno, sinistra 2, tieni. Subito, destra 3, piena, sinistra 6, lunga, in destra 6, e sinistra 5, meno, in destra 4, corta, lascia, 30, occhio interno, sinistra 3, gira, pieni. Subito, destra 3, tieni, anticipa, sinistra 3, veloce, subito, destra 5, 50, vista, destra, in sinistra 1, gira, lascia, più 3, 30, inizio veloce, destra, sinistra 5, in destra 3, corta, veloce, 20, sinistra 5, per destra, sinistra 6, per destra, sinistra 4, e destra 4, doppia, poi pieni, sinistra 3, veloce, pieni, tettoia, destra 2, gira, lascia, 40, ricorda, sinistra 3, gira, 120, vuoto, ritardo, destra 5, gira, diventa 4, in sinistra 4, destra 5, lascia, 20, destra 1, gira, subito, anticipa, sinistra 3, piena, e destra 6, 70, ritardo a poco, sinistra 5, corta, 150, a garage, destra 6, diventa 4, anticipa, sinistra 4, doppia, gira, tieni, in destra 6, corta, 100, sinistra 6, e sinistra 5, doppia, tieni, destra 4, veloce, subito, sinistra 6, al cartello, diventa 5, corta, 70, dosso, destra 5, tutto pieno, sinistra 6, 100, destra, sinistra 6, 120, zebra, molla, ritardo a sinistra 6, diventa 3, 40, destra 2, anticipa, sinistra 3, destra 4, corta, lascia, e sinistra 4, gira, lascia, 50, sinistra 6, 50, sinistra 6, corta, 80, destra 6, 50, ricorda, sinistra 5, veloce, diventa 6, lunga, tirano in via 1, eh, 200, vai, 46, 6, guada prima, eh, eh, te l'ho detto, vabbè, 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 la associo.